Balli, sul pallone, tutta in avanti la Salernitana, anche Balli, pallone rinviato, sgomitano Marco Aurelio e Giampaolo, poi Bolic, Fresi, c'è Ametrano libero sulla destra, il traversone al centro, Giampaolo, ostacolato da Stovini, ancora Giampaolo, controlla, per Giacomo Tedesco, il traversone al centro, in mano, ManuY go, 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 go. Il gol di Igli Mannucchi Mannucchi È il gol È il gol di Igli Mannucchi Gol Grande Fulvio Grandissima azione, stupenda La caparbietà di Ametrano Un giocatore fondamentale In questi momenti della gara Bravissima la classe di Giacomo Tedesco Che non ha giocato Mannucchi Schenardi Ripreso il gioco